tema squisitamente di divisione politica anziché di prospettiva di riformismo e di cambiamento degli assetti istituzionali del nostro Paese, assetti istituzionali e concetti di riformismo che sono contenuti nella Costituzione italiana, perché nella Costituzione italiana sono quei concetti fondativi che riconoscono le autonomie locali, il decentramento amministrativo e quei principi che devono valorizzare la periferia in una sorta di armonizzazione tra la dimensione centrale e la stessa dimensione periferica. Diciamo che il percorso di realizzazione di questa autonomia non è stato agevole per diverse ragioni. La prima ragione è come dicevo prima, questo tentativo di declinarlo in uno scontro politico, come se ci fosse chi difende l'unità dello Stato perché non è a favore dell'autonomia e che invece non difende l'unità dello Stato perché è a favore dell'autonomia. Io credo che la situazione del Paese, la storia anche del Paese, il periferismo, mi viene da dire così, in cui il Paese si è infilato, impone a tutti di ripercorrere le ragioni dei principi costituzionali e di ragionare, riflettere se effettivamente ci sia bisogno di un riassetto degli equilibri di centralità e di decentramento dei poteri e delle risorse dello Stato. Di sicuro noi abbiamo oggi una forte richiesta di una parte delle regioni del nord che dentro a quella richiesta di decentramento, non metto solo la Lombardia e il Veneto, ma metto anche per esempio l'Emilia Romagna, che peraltro assieme al Veneto e alla Lombardia avevano formulato in prima istanza una richiesta di negoziazione di alcune materie dell'autonomia nella versione originaria, prima che ci fosse la promulgazione della legge Calderoli, cosiddetta Calderoli. Poi si sono sfilati in parte alcune regioni, siamo rimasti quasi noi solo come Veneto a invocare l'autonomia. Il rischio qual è? Questo che vedo, ne abbiamo già parlato anche con Ivo, è che non si voglia a tutti i costi realizzare un'autonomia in un percorso condiviso di scelte democratiche all'interno di quello che è già fissato dentro la Costituzione, che è stata riformata e che ha introdotto quei principi che poi la legge ordinaria ha tentato di declinare. Quindi non si voglia arrivare in fondo a una vera autonomia che tenga assieme centro e periferia, valorizzando quelle risorse che oggi sono necessarie anche per far funzionare la macchina dei servizi, del welfare, dell'apparato pubblico, del sistema pubblico. Non ci voglia effettivamente declinarla, farla funzionare a tutti i costi, ma ci voglia tenerla viva come strumento di rivendicazione. Noi pensiamo, come CISL, pensiamo che la rivendicazione sia stata necessaria per arrivare a muovere il tema dell'autonomia, la discussione, ma che si debba a questo punto provare a fare un passo in più per definire e declinare realmente questa autonomia, perché come esiste, io l'avete già sentito in altre occasioni, ho avuto modo di parlarne, come esiste una questione meridionale che richiede investimenti, strategie per il rilancio del Sud, per la valorizzazione, per non abbandonare il Sud a un declino inesorabile, esiste anche una questione settentrionale, perché se non difendiamo il sistema produttivo, economico, anche genetico del settentrione, quindi di tutto il sistema produttivo del settentrione, rischiamo di fare danno a tutto il Paese. Quindi la questione settentrionale non è una sorta di decisione di abbandonare il Paese, ma è una necessità di difendere il Paese. Quindi la questione meridionale si coniuga con quella settentrionale e nella questione settentrionale, la questione settentrionale passa attraverso
questo riconoscimento dell'autonomia che ha avuto uno stop. Adesso manca il go, cioè siamo a uno stop che è stata la rivisitazione della normativa da parte della Corte Costituzionale. Non è stato ammesso il referendum abrogativo, quindi è stata però modificata la norma, l'impianto così come è stato approvato dal Parlamento, e quindi impone al legislatore di tornare sui propri passi e completare quella riforma Calderoli che già in passato noi come CISL avevamo detto era zoppa, perché mancavano una serie di elementi nella riforma che avrebbero consentito la piena realizzazione dell'autonomia. Per fare questo, cioè per capire dove siamo e per anche scambiarci con Ivo, che ha seguito tutta la fase antesignana alla definizione delle prime ipotesi normative di autonomia, e quindi è un esperto, oltre che con sensibilità proprie rispetto a questa necessità di declinare l'autonomia. Abbiamo chiesto a Ivo di farci il punto della situazione ripercorrendo l'iter della legge Calderoli, i fatti che sono succeduti con l'intervento della Corte Costituzionale. Non vogliamo sottolineare, evidenziare le declinazioni demagogiche sia di una parte che dell'altra, perché io credo che la demagogia non sia solo in chi ha deciso di promuovere un referendum abrogativo, ma anche di chi, come dicevo prima, ritiene che è meglio tenere viva la fiammella dell'autonomia, perché nel momento in cui si realizzerà veramente un principio normativo che consenta l'applicazione dell'autonomia, finirà anche il motivo di esistere di qualcuno che dell'autonomia ne ha fatto una ragione di esistenza e di sopravvivenza. Io la vedo così, so che Ivo più o meno la pensa allo stesso modo, quindi lascio la parola a Ivo, lo ringrazio per la disponibilità e naturalmente sia da remoto che per chi è in sala qui ci sarà poi lo spazio di discutere. Con Ivo ci siamo anche detti che lo vogliamo questo webinar realizzare in una sorta di dialogo aperto, quindi ci scambieremo anche sollecitazioni, riflessioni mano a mano che Ivo ci rappresenterà il suo punto di vista. Grazie. Allora, grazie Massimiliano e grazie a voi della pazienza per affrontare insieme questa questione che, come ha definito nella presentazione del webinar, autonomia differenziata, questa sconosciuta, e sembrerebbe quasi questa sconosciuta in una regione come la nostra, in cui se ne parla da ormai, almeno con questa intensità da più di 10 anni a questa parte, sembra quasi una contraddizione, ma in realtà purtroppo è vera, perché è diventata più una questione almeno trattata sui giornali come un genere quasi letterario, forse giornalistico più che letterario, di cui però non si conoscono i contorni di merito e si rimane sulla superficie, e questo inevitabilmente ha portato anche al generare delle contrapposizioni che alla fine hanno finito, almeno a mio giudizio, per paralizzare creare la situazione di stallo in cui sostanzialmente viviamo. Rapidissimamente ho ascoltato sia la relazione di Massimiliano Paglini che della segretaria Fumarola, e mi è molto piaciuto, ho sentito questo passaggio personale e i riferimenti al clima che stiamo vivendo e quindi alle domande che ognuno di noi si pone rispetto alle grandi questioni internazionali, quindi il modo in cui noi partecipiamo, perché quelle questioni ci riguardano. Perché dico questo? Perché anche il processo di autonomia nasce dentro una grande rivoluzione che è stata la caduta del muro di Berlino. Un salto d'epoca che poneva fine alla guerra fredda, apriva un nuovo scenario mondiale in cui la democrazia sembrava finalmente aver trionfato, che ha portato all'apertura dei mercati globali, la globalizzazione che ha avuto effetti
importanti dal punto di vista della liberazione di miliardi di persone dalla sottratti alla povertà, e ha creato problemi ovviamente nei paesi come il nostro e anche gli stessi Stati Uniti, che ne erano i promotori. Questo per dire come va collocata le varie vicende, compresa questa, dentro il clima di allora e quello di oggi, perché incidono fortemente nei processi. Allora, solo per proprio rapidissimi cenni, proprio quella caduta del muro di Berlino aveva portato studiosi importanti anche, ma poi che poi è diventato un senso comune, a immaginare la fine della storia. Cioè Fukuyama lo scrive in un libro che diventa, come dire, una sorta di piccolo Vangelo, perché appunto vivevamo in un altro mondo, un mondo liberato. Questo portava, stiamo parlando dei primi anni 90-91, lo stesso presidente della Commissione europea Delors, ecco che torna di nuovo l'Europa, a immaginare non solo la morte, cioè non la morte, il tramonto degli stati nazionali, ma portava a immaginare invece la nascita di un'Europa delle regioni, con le città che in qualche modo tornavano a essere protagoniste, e quindi la competizione si sarebbe svolta fra città. Voi capite, rispetto a quello scenario di allora, che guardavamo tutti, cioè io personalmente ci credevo, no? Cioè, perché guardavamo con grande speranza, ed è del tutto evidente che mi pare, da quello che sta accadendo, soprattutto a partire dall'invasione dell'Ucraina in avanti e l'evento di Trump in queste settimane, si pone di fronte a problemi completamente diversi. Quindi ecco, l'autonomia nasce dentro quel contesto, cioè quella maggiore autonomia, e anche se è iscritta, ricordava poco fa Massimiliano Paglini, nell'articolo 5 della nostra Costituzione, che è il cardine fondamentale, che quindi fa parte dei principi, non degli strumenti di attuazione, come diventerà il 116 e il 117, e dice che la Repubblica, una e indivisibile, riconosce e promuove le autonomie locali. Quindi abbiamo bisogno sempre di una sorta di bilanciamento permanente, un equilibrio fra poteri centrali e poteri locali. Attua nei servizi che dipendono dallo Stato il più ampio decentramento amministrativo e questo è importante, adegua i principi e i metodi della legislazione alle esigenze dell'autonomia e del decentramento. C'è scritto tutto sostanzialmente. C'è scritto il principio, come attuarlo, questo è il grande problema, cioè grande problema, come dire, che va a toccare anche poteri che sono andati via via strutturandosi. Lo si spiega, se questa è la Costituzione del 1948, il fatto che le regioni previste in Costituzione, quindi fin da quel momento, sono state attuate solo nel 1970, tra l'altro in una stagione, dico perché stiamo parlando nel Veneto, in una stagione in cui il protagonista è stato era presidente del Consiglio, era un veneto, in questo caso era Mariano Rumor. E in quella crocevia della storia del 1970, che è utile anche per noi perché si vede anche le diverse chiavi di lettura, un protagonista che aveva un peso nazionale, pur interpretando una politica che trovava le sue radici in questo territorio, fa sì che non solo vengano istituite le regioni, chiaro che c'è il contesto storico, insomma, il POT 68, le battaglie sindacali del 69, vi è lo statuto, la promulgazione dello statuto dei diritti dei lavoratori, caposaldo fondamentale, e il terzo, che poi porterà successivamente poi al referendum su divorzio sì, divorzio no, quindi l'apertura di una stagione dei diritti, e quindi un'Italia che evolveva, guidata in questo caso da Mariano Rumor, che approva la legge istitutiva del divorzio. Questo per dire come che sia una stagione che pur prevista in Costituzione, quella del regionalismo del 48, trova nel 70. Le regioni sono uno strumento che è politico, diverso dalle autonomie locali dei comuni e delle province,
perché gli viene attribuita una competenza legislativa che sostanzialmente definisce il potere di indirizzo di autonoma dentro un quadro chiaramente che è quello nazionale, quindi nella ripartizione dei poteri attribuisce la facoltà di interpretare politicamente e poi di tradurre sul piano amministrativo le diverse scelte. Quindi siamo dentro questo contesto. La modifica costituzionale interviene nel 2001, modifica costituzionale quella che introduce l'articolo 116, terzo comma della Costituzione, e anche qua, come dicevo, nasce dentro la temperie della storia. Cioè in questo caso, queste che viviamo oggi sono tempeste. Quelle di allora sembrava che si aprisse appunto invece un altro mondo pacificato, e insomma abbiamo vissuto, perché abbiamo tutti qualche anno sulle spalle, e quindi si aprono soprattutto nel nord la battaglia, perché quello è conoscere che è un elemento che genera poi la modifica della Costituzione, la secessione della Padania, che metteva a rischio l'unità del paese, ha trovato come risposta tra le diverse forze politiche che portano alla modifica dell'articolo della Costituzione con l'introduzione dell'articolo 116 terzo comma. Anche qua il paradosso, lo dico perché è interessante, perché dopo lo perdiamo di vista, ma la secessione della Padania, se si va a rileggere le cose dell'epoca, nasce come esigenza per evitare che l'Italia non ce la faccia entrare nella moneta unica, perché si ritiene ancora troppo debole, e siccome noi non potevamo, tema che, guardate, come dire, si ricollega alle cose di oggi, siccome la nostra economia, in particolare delle regioni del nord, era profondamente integrata con quella tedesca, e perdere il collegamento rischiava di tagliarci fuori. Quindi nasce paradossalmente non in chiave anti-Europa, anzi voglio dire, molto europeista in questo senso. Poi per fortuna ce la facciamo con il governo Prodi a entrare nell'euro, e quindi con tutti gli effetti che conoscete. Ma cosa comporta, vado in modo molto didascalico, mi consentirete anche la brutalità, dopo come siamo messi d'accordo con Massimiliano, magari ci interrompiamo, così facciamo più un dialogo, perché è meglio, ha più senso l'approfondimento, per cui sto magari su un livello per il momento soltanto come dire, che vola sopra, o almeno ci prova. L'articolo 116 terzo comma dice sostanzialmente che possono essere attribuite, non è obbligatorio, possono essere ulteriori forme e condizioni particolari di autonomia concernenti le materie. Guardate, ogni parola in Costituzione, come dovrebbe essere in qualsiasi legge, in qualsiasi atto amministrativo, ma tanto più in Costituzione, ha un particolare significato, e quindi non dice tutte le competenze, ma ulteriori forme e condizioni di autonomia concernenti le materie possono essere attribuite alle regioni che ne facciano richiesta, e poi definisce anche le modalità. Da qua, come dire, era un tentativo quello del 2001, di provare a rispondere a alcune esigenze e anche al dibattito che c'era in quel momento. Cosa fa la riforma? Adesso noi nel Veneto siamo stati abituati a ragionare soltanto sul 116 terzo comma. In realtà c'è tutto il capitolo delle autonomie locali, quindi il cosiddetto titolo quinto, anzi non il titolo quinto della Costituzione, ma la modifica del 116 si accompagna con la modifica anche dell'articolo 117 della Costituzione. Il 117 per la prima volta divide le competenze, come dire, quindi cosa fanno le istituzioni pubbliche, e divide in competenze esclusive che appartengono allo Stato, su cui ha la titolarità esclusiva,
e sono la moneta, i rapporti con le confessioni religiose, le forze armate, la politica estera, e possiamo, insomma, sono una sequenza di competenze che regola anche le autonomie locali, quindi i comuni e le province, quindi l'ordinamento. C'è un passaggio importante che viene introdotto per la prima volta e viene attribuito come competenza allo Stato, che ci porta poi successivamente, nel corso degli ultimi 2 o 3 anni, alla discussione sui livelli essenziali delle prestazioni, perché fra le competenze esclusive dello Stato viene indicata la lettera M del 117, la determinazione dei livelli essenziali delle prestazioni concernenti i diritti civili e sociali che devono essere garantiti su tutto il territorio nazionale. Questo viene introdotto, non esisteva prima, e dice questa è una competenza che spetta allo Stato. La ritroveremo in tutto il dibattito di questi ultimi anni e degli ultimi mesi, in particolare con la sentenza della Corte Costituzionale. Il 117 dice anche se queste sono le competenze esclusive dello Stato, su cui, come dire, è il Parlamento il titolare della funzione, esistono poi una serie di competenze che invece vengono definite competenze concorrenti, ovvero sia sono competenze che diciamo possono eventualmente essere attribuite in via di concorso anche alle regioni. E ve le leggo, guardate, perché avete sempre sentito parlare, a parte che l'avrete letto, insomma, ma le cosiddette 23 materie, perché noi poi nel dibattito tipicamente veneto abbiamo 2 o 3 capisaldi, residuo fiscale, 9 decimi e 23 materie. Queste sono, come dire, la summa teologica di riferimento. Queste materie sono il commercio con l'estero, l'autonomia delle istituzioni scolastiche, la ricerca scientifica, la tutela della salute, il governo del territorio, porti e aeroporti, ma insomma ve le ritrovate eventualmente il 117 che serve a inquadrare. Giudizio personale, ma ormai è andato crescendo, era immaginare, proprio perché c'era quel clima dell'epoca, un'attribuzione di competenze molto generose. Tant'è vero che la Corte Costituzionale nella sentenza 192 del scorso mese di dicembre interviene dicendo che nel frattempo, in questi ultimi 25 anni, sono cambiate condizioni, ti rendi conto che molte delle cose che pensavi allora non sono sostanzialmente praticabili. Pensiamo a porti e aeroporti, le grandi reti di distribuzione dell'energia. Mi soffermo per un secondo soltanto sulle grandi reti di trasporto dell'energia, produzione e trasporto dell'energia. Se pensate alla TAP, l'approdo del gasdotto dall'Azerbaigian in Puglia, no, per cui c'è stata la guerra degli ulivi. Se la competenza fosse stata esclusiva della regione, che magari per ragioni soltanto politiche poneva quel veto, provate a immaginare i problemi che ci sarebbero stati. Allora, ci sono competenze che anche in modo ottimistico nel 2001 sono state immaginate come competenze che potevano essere gestite anche da più soggetti. In realtà ti rendi conto che oggi sono competenze, quello dell'energia in particolare, lo diceva anche prima la segretaria generale, riferendosi alle nuove sfide che abbiamo di fronte, dove hai necessità di un soggetto che è di sicuro nazionale, ma probabilmente anche europeo, e lo strumento insomma sta cambiando il mondo, perché viviamo dentro questo mondo. Quindi sempre rapidissimamente, il 2001 viene fatta questa riforma costituzionale che rimane dormiente per circa 14 anni. C'è un risveglio sono state varie scaramucce, ma
insomma, le avete scorse, ma le abbiamo anche tutti quanti dimenticate, perché erano soltanto, come dire, materia della politica, a seconda di chi fosse al governo o all'opposizione, diventavano oggetto di scontro. E si passa al 2017 con 2014 con la richiesta di maggiori competenze, richiesta dalla Regione Veneto con una proposta di referendo. Ho già detto, chi mi ha avuto modo di ascoltare, insomma, in altre occasioni, ma la proposta di referendo del 2014 prevedeva di attribuire competenze alla Regione in materia di trattenuta delle risorse finanziarie. Ce n'era uno che diceva: vuoi che il Veneto diventi una repubblica indipendente e sovrana, sì o no? E questo voi non l'avete visto, perché non siete andati a votare nel 2017 su questo, perché nonostante Zaia dica quelli del centro-sinistra, all'epoca era il governo Renzi, perché siamo nel 2014, e dice perché quelli del centro-sinistra al governo ha fatto opposizioni in corte. Semplicemente perché era un referendum eversivo, cioè è come proclamo il Donbass, in questo caso il Veneto, come Stato indipendente, e ciao e arrivederci. Ha fatto ricorso in corte e la Corte Costituzionale, non vi ricordo, insomma, la sentenza è anche molto interessante, perché dice viene meno il principio di unità stabilito dalla Costituzione, cioè l'attentato alla Costituzione come tale non può essere. E quindi rimane in vita il referendum sulla autonomia, che in realtà è una maggiore autonomia, richiesta di maggiore autonomia, che replica, il cui quesito replicava l'articolo 116, terzo comma della Costituzione. Quindi la Corte stessa dice si può procedere comunque. Non è, come dire, quindi poi avviare il negoziato con lo Stato indipendentemente dalla celebrazione di un eventuale referendum. Se volete fare il referendum, è una cosa che sta all'esterno del procedimento previsto dalla Costituzione, è una cosa come una sorta di referendum consultivo. Questo viene celebrato, come sapete, insomma, tutti quanti l'abbiamo vissuto nel 2017, nell'ottobre, il 22 ottobre del 2017, e da quel momento comincia tutta quella sequenza di atti o comunque tentativi di costruire anche una definizione legislativa. Negli ultimi mesi, vi dico perché almeno l'ho seguita direttamente come dirigente del Ministero dal 2016, e era il governo Gentiloni, si è arrivati anche, come ricordava poco fa Massimiliano Paglini, a una prima definizione il 28 di febbraio del 2018, quindi a pochi giorni dalle elezioni. Si era consapevoli che era, come dire, mettere un primo step, perché rompeva uno schema precedente che in qualche modo non aveva mai affrontato la questione. È stato un lavoro complicatissimo, come potete immaginare, perché fatto nel giro di 3 mesi, un lavoro anche perché mancavano i parametri di riferimento che abbiamo dovuto costruire dentro un quadro ordinamentale che deve avere una sua fisionomia. Ecco. Arriviamo, tagliando quindi con l'accetta, alla legge Calderoli, che è il prodotto di questo governo, approvata lo scorso anno, che prova a creare, o meglio, a introdurre le procedure, definire le procedure per il rapporto fra lo Stato e le regioni richiedenti. Una procedura sostanzialmente di natura bilaterale, con una serie di limiti che sono stati via via evidenziati nel corso sia dell'atto di formazione della legge, sia anche, quindi da parte di costituzionalisti, ma anche durante tutta la discussione che poi porterà ai ricorsi in Corte Costituzionale
di cui parleremo fra un secondo. Cosa prova a fare? La sintetizzo così: la legge Calderoli definisce principi a cui deve attenersi sostanzialmente, devono rispondere le norme successive eventuali di attribuzione di competenze, ribadisce l'unità nazionale, come dire, fa affermazioni, almeno nell'articolo 1 devo dire, generiche, generiche anche condivisibile, come dire, come se l'autonomia fosse lo strumento, la differenziazione fosse lo strumento per l'affermazione dei principi costituzionali di ordine generale. Devo dire che questo è un po' forzato, però insomma, problemi, vi vado soltanto perché così poi torniamo sulla sentenza della Corte. È un problema che su cui si è dibattuto sostanzialmente dal primo momento in cui si è affrontato il tema dell'autonomia differenziata, perché l'articolo 116 della Costituzione dice che è un aspetto apparentemente tecnico, ma è di natura sostanziale, e dice che la legge di approvazione di attribuzione di competenze a una regione è approvata dalle Camere a maggioranza assoluta dei componenti, quindi è una legge rinforzata, sulla base di intesa. La parola intesa in Costituzione ricorre soltanto un'altra volta per le confessioni religiose, perché definisce come lo Stato tratta con le confessioni religiose acattoliche, e quindi sulla base di intesa fra lo Stato e la regione interessata. Il tema dell'intesa è stato interpretato nella legge Calderoli come un rapporto solo ed esclusivamente bilaterale fra lo Stato e le regioni richiedenti, in cui il Parlamento, questo è il nodo, diciamo, politico, istituzionale, il Parlamento non avrebbe avuto possibilità di discutere. Si prende o si approva o si respinge. Questo è, come dire, l'elemento centrale che ritroveremo nella sentenza della Corte. Il secondo di caposaldo è l'introduzione nella legge di procedura per l'eventuale differenziazione del cosiddetto articolo 3, in cui viene delegato il governo nella definizione dei livelli essenziali delle prestazioni, sulle competenze eventualmente attribuite, e si dice sostanzialmente che prima dell'attribuzione di competenze, di materie, poi vedremo questa specificazione, di materie alle regioni richiedenti, deve essere fatta una distinzione fra le materie che attengono che toccano diritti civili e sociali, quindi materie cosiddette LEP, e materie che non sono LEP. A questo proposito il ministro poi ha dato vita al cosiddetto comitato Cassese, composto da giuristi, che aveva il compito di valutare delle 23 cosiddette materie, quali fossero materie definibili come materie che riguardano diritti civili e sociali, quindi LEP, e altre materie che non lo riguardano. Solo per darvi il senso anche della complessità, le cosiddette 23 materie, se uno le va a scomporre, questo lavoro fatto dal mio dipartimento di allora e dalla commissione Cassese, sono frazionabili al loro interno e rimandano a circa 580 funzioni. Quindi il tema, voi capite la mole e la portata della cosa. Però lo introduce nella legge Calderoli e dice anche che sarà sostanzialmente
il governo, questo è il tema che poi la Corte riprende, il governo attraverso strumenti di fatto amministrativi, i cosiddetti DPCM, decreti Presidente del Consiglio dei Ministri, ad approvare i valori dei LEP. Ora la questione è molto delicata perché chiedevamo l'intervento del Parlamento. ecco, esattamente, nel documento della CISL del Veneto, ma anche credo nazionale, si chiedeva l'intervento del Parlamento. Perché è delicata la questione? Perché stabilire i livelli essenziali delle prestazioni, allora, sono due aspetti. Uno è la definizione di quali sono le materie, quindi individuare le funzioni LEP che hanno un contenuto che attiene ai diritti civili e sociali. Altro aspetto, questo ancora più importante, è stabilire il valore economico, perché non sono diritti, come dire, soggettivi astratti, sono diritti che hanno una loro concretezza. Faccio l'esempio anche se non riguarda come dire, una funzione regionale. Avete letto, insomma, negli ultimi anni si è discusso molto degli asili nido presenti al nord, anche se non in maniera adeguata. L'altro giorno trovavo dei ragazzi che hanno dei bambini appena nati, che hanno il problema che non sanno, che lavorano entrambi e che non sanno dove collocare i bambini. Quindi il problema ce l'abbiamo ancora anche noi, ma il sud completamente, cioè il deserto dei tartari. E allora ci si è posto il problema di come finanziarli. Ecco, il tema quindi dei livelli essenziali delle prestazioni è a quale livello stabilisco l'asticella del contributo che devo dare per garantire quel diritto. E quel diritto contemporaneamente fa i conti con la dotazione di risorse economico-finanziarie di cui dispone lo Stato. È una scelta, se metterli da una parte oppure metterli da un'altra, però dopo alla fine, siccome le risorse sono finite, anche i diritti, e qua è un tema come dire, più generale, anche i diritti rischiano di essere limitati. La Corte Costituzionale, non nelle sentenze due recenti, ma in altre precedenti, dice che se si tratta di un diritto civile e sociale hanno la prevalenza ed spetta al Parlamento come dire, garantirli riducendo, come dire, eventualmente le dotazioni di altre funzioni. Tema complicatissimo, come potete immaginare, che infatti non a caso, pur essendo come ricordavo, la lettera M del 117, appunto quella che individua i livelli essenziali delle prestazioni, presente fin dal 2001, uno dice perché non avete fatto niente? Perché poi un paese indebitato come il nostro, qualche problema ovviamente c'era. Questo per dire della complessità dei problemi. Però uno dei temi comunque è stato quello che l'attribuzione poi dei livelli era attribuito direttamente al governo, escludendo il Parlamento. Ultima questione, sia pur di passaggio, che però è essenziale, al pari di quella dei LEP, è quella della dotazione delle risorse, come finanzio le funzioni attribuite. Si dice che vengono finanziate in termini di compartecipazione al gettito dell'imposta, e quindi come quota a parte, quindi in modo diverso rispetto al racconto che è stato fatto dei 9 decimi del residuo fiscale. Anche qua, ed è tutto evidente, lo ricordava poco fa Massimiliano, e meriterebbe un approfondimento. Guardate che purtroppo il fatto che anche i centri studi non esistono più, cioè perché si è ritenuto che non aiuta, ma anche per creare le condizioni per trovare criteri di incontro sul merito fra le diverse aree territoriali, non c'è ombra di dubbio che la questione sullo sfondo, almeno per come viene agitata poi tanto più nella nostra regione, è il tema del rapporto nord-sud nei confronti delle altre regioni. E quindi si usa il tema che ha una sua efficacia narrativa, che è quello ci teniamo i nostri soldi, perché dopo alla fine l'autonomia, ho chiesto parecchie volte in giro, chiedo sempre cos'è per voi l'autonomia,
e tutti, non si entra mai nel merito perché mi rendo conto che è molto complicato. Settiamo i nostri SKEI, questa è la risposta. E questa cosa, però, ecco, voglio soltanto ricordare, sempre per flash, che diciamo, generazione dell'entrata fiscale non è in capo ai territori in senso stretto, è una, come dire, la modalità attraverso cui puoi leggerle, ma la fiscalità è in capo alle persone fisiche e giuridiche. La legge è uguale per tutti in Calabria come nel Veneto e in base ai criteri stabiliti dalla Costituzione. Dopo si può discutere anche su questo, perché una serie di bonus e di esenzioni per cui fino a 85.000 euro alcune categorie pagano il 15%, hanno la flat tax, categorie diverse a 85.000 pagano 43%, come dire, però il criterio stabilito in Costituzione è quello della proporzionalità, perché in questo modo chi è più ricco contribuisce nei confronti di chi è più povero. Quindi la fiscalità è in capo alle persone fisiche, giuridiche, e dove si produce di più, si genera più ricchezza, ovviamente, quindi quel territorio, ma non è il territorio in senso stretto, sono le persone che vivono in quel posto che contribuiscono, e qua c'è un problema di equilibrio, guardate, rimanda, però non voglio affrontare questo capitolo, ai temi più generali di rapporti anche con quello che sta accadendo in questo momento sulla scena internazionale. Ecco, su questo vado quindi rapidissimamente, perché sì, tu interrompimi, così facciamo anche una roba più viva. Ci sono state, e questo è uno degli aspetti che secondo me va corretti, su cui è necessario intervenire. Sulla legge Calderoli ci sono stati due ordini di iniziative. Uno, alcune regioni hanno fatto ricorso in Corte Costituzionale perché ritenevano lesi per la formulazione della legge una serie di prerogative che competono anche alle regioni che si sarebbero sentite appunto limitate nelle loro facoltà laddove la legge Calderoli avesse trovato piena applicazione. Contemporaneamente è partita la richiesta di referendum abrogativo di tutta la legge Calderoli e le sentenze, referendum abrogativo che si sarebbe dovuto celebrare in primavera, che invece non verrà celebrato, io dico per fortuna, perché avrebbe innescato... Verranno celebrati altri. Sì, però qualcuno pensava che il traino per gli altri che sono... Diventava la demagogia sul referendum abrogativo dell'autonomia differenziata. Esatto, cioè si pensava appunto che questo fosse il traino perché avrebbe portato al voto. Quindi il tema, almeno a mio giudizio, che ha avuto modo di scriverne su questo, che quindi pubblico, non come robe personali che si dicono nei corridoi, avrebbe creato uno scontro di fatto nel paese fra nord e sud e che sarebbe stato, io penso, davvero deleterio col clima generale che c'è in giro, dove ogni giorno avverti, non so, per fortuna non in questi termini in Italia, ma guardavo appunto, citava sempre prima la Fumarola, anche dalla Siria, sono talmente tanti focolai che stanno nascendo che è davvero preoccupante. Quindi chi ha responsabilità ha il dovere di provare a governare questi fenomeni. Allora, dicevo, il referendum, la Corte Costituzionale ha ritenuto, e poi adesso vado rapidissimamente, di non farlo celebrare con argomenti molto, molto fondati. In precedenza, sulla richiesta di 5 regioni che avevano espresso il loro giudizio negativo, quindi sollevato problemi di ordine costituzionale rilevante, la Corte è intervenuta in modo significativo. Questo pone un problema nuovo e quindi qua, secondo me, adesso ci arriviamo rapidamente,
vi è la necessità di superare, di andare oltre quella narrazione a cui siamo in qualche modo, ci siamo dichiarati tutti prigionieri lasciandola fare, perché consumiamo il tempo senza riuscire a produrre alcun risultato, e questo è negativo per le stesse economia, diciamo, anche del nostro territorio. Allora, cosa dice la Corte in una sentenza di molto soltanto come quantità? È una roba copiosissima, quindi è una sentenza davvero importante. Allora, fa due o tre operazioni. Primo, riconduce l'articolo 116 terzo comma, che dice la Corte non è una monade isolata, ma va letta insieme con tutta una serie di altri articoli della Costituzione, il 114, il 120, eccetera, come dire, che riguarda lo definisce un elemento derogatorio rispetto all'ordinamento. Allora si usano parole ovviamente dentro il contesto giuridico, che è inutile che le affrontiamo in questa sede, però dice sostanzialmente che deve essere letta, interpretata, circoscritta, e quello che è stato l'elemento che ha portato fuori strada è la richiesta sostanzialmente massiva di tutte le competenze, perché il 116 terzo comma non era stato pensato così. Riguardava ulteriori forme e condizioni particolari, e però negli ultimi 20 anni, in particolare negli ultimi 10, perché dopo prevale appunto nel dibattito pubblico la dimensione di chi lo afferma, alla fine è sembrato che fosse quasi naturale: datemi tutte le materie. La Corte Costituzionale dice non è così, e quindi bisogna tornare allo spirito della Costituzione, perché abbiamo bisogno di un ordinamento equilibrato che si tenga, perché se noi lo sfasciamo in un rapporto bilaterale in cui ognuno fa senza un criterio ordinatore cose diverse, rischiamo di non ritrovarci più lo Stato. Dice comunque, e questo è importante, che il principio che affermato ovviamente nell'articolo 5 delle autonomie, va riaffermato, non può essere limitato, deve essere però governato dentro un processo in qualche modo ordinato. Dice, e secondo me questo lo fa in riferimento soprattutto al Veneto, perché da noi ci sono state delle accentuazioni che non esistono popoli regionali. Esiste il popolo italiano, perché se come affermiamo una cosa del genere, guardate, può sembrare questione di lana caprina, ma in realtà poi con quella logica ci sono poi sensibilità diverse, come dire, ragioni economiche che creano condizioni diverse, ma il principio dell'unitarietà nella diversità lo riafferma in modo molto chiaro. Dice anche che l'altro principio a cui deve attenersi l'eventuale attribuzione di competenze passa attraverso il principio di sussidiarietà, e dice anche in modo molto didascalico, se vogliamo, facilmente comprensibile, che il principio di sussidiarietà significa l'attribuzione della competenza al livello più adeguato in termini di efficienza e quindi di efficacia della funzione attribuita, che può essere sia verso l'alto sia verso il basso. Cioè, quindi non è soltanto un'attribuzione, ma va misurato, va esplorato, quindi valutata in termini proprio molto anche pratici, oserei dire, e dice anche che da questo punto di vista va quantificato. E questa cosa perché la dice? Poi aggiunge anche, e questo devo essere sincero personalmente, perché vale, perché appunto ci avevo scritto su parecchie cose, l'articolo dice alcune competenze delle cosiddette 23 materie nel frattempo sono state attratte al diritto unionale.
Il commercio con l'estero, voi vi ricorderete che poi nel dibattito pubblico della nostra regione, apro una parentesi, vedendo tutti i giorni il dibattito sui quotidiani di tutto il paese, per ragioni di, come dire, di lavoro in questo caso, è l'unica regione in cui sono pagine e pagine e pagine, è solo la nostra, la Lombardia. Devo dire, lo fa ogni tanto per dire sì, vabbè, insomma, non lasciamoli andare troppo avanti, ma però sostanzialmente, ecco, è uno dei temi che era stato posto qualche mese fa, era quello, vogliamo il commercio con l'estero. Allora, in modo un po' goffo, se vogliamo, era intervenuto anche qualche ministro, però insomma, la Corte dice, guardate, il commercio con l'estero, questo tra l'altro ci riguarda direttamente oggi, per i dazi, è una competenza esclusiva dell'Europa, cioè sì, è esclusiva. E questo è nel nostro interesse che sia così, e non soggetto a trattative bilaterali, perché dopo il meccanismo della bilateralità, se io vado, come dire, ottengo un vantaggio, supponiamo nel rapporto con Trump, no? Magari si dà la pacca sulla spalla, vabbè, a te lo faccio leggermente dazio più basso, e però siccome rompi l'unitarietà con gli altri con cui hai un rapporto economico oggi unitario, è del tutto evidente che poi la reciprocità per cui non se ne va fuori, quindi è nell'interesse, per dire, nella concretezza delle questioni. Dice appunto che ci sono una serie di competenze che sono state attratte appunto al diritto unionale e le cita anche i porti e gli aeroporti, le grandi reti di trasporto e di navigazione. Ricordo, ne parlavo poco fa con Massimiliano, che l'altra sera mi è capitato di fare un dibattito sull'alta velocità, e ricordando che anche quello è un progetto, quella tornante della storia post caduta del muro di Berlino, quindi post 89, e quindi crollo dell'Unione Sovietica, e l'alta velocità, adesso che noi ragioniamo, Verona-Padova, no, che è ancora incompleta, era il corridoio, si chiamava Barcellona-Kiev, per dire quale prospettiva si apriva e in che modo ragionavi, no? E come dire, condizionasse, per fortuna all'epoca, anche il nostro atteggiamento. Allora, torna a essere un'infrastruttura, anche i porti, aeroporti, le grandi reti, la distribuzione e la produzione dell'energia elettrica, eccetera, tornano ad essere condizioni che stanno dentro un altro quadro dove hai bisogno di un tessuto unitario. Faccio breve perché sennò apriamo. Allora, la Corte interviene dicendo, intanto riscrivendo, compito complicato, sostanzialmente i binari in cui deve essere iscritta la nuova legge. Dice che il Parlamento non può essere esautorato, dice che il Parlamento interviene nel procedimento e qualora modifichi l'intesa che si dovesse realizzare deve tornare alla discussione, non è un'approvazione sic simpliciter e chiusa come era in precedenza. Dice che l'articolo 3, quello riguardante i livelli essenziali delle prestazioni, è un articolo che lo cassa tutto, non perché non sia importante la materia, le questioni relative ai LEP, ma perché dice non può essere attribuita al governo la determinazione. È il Parlamento che lo deve determinare. E siccome la determinazione era stata affidata con legge di bilancio del 2023, era stata affidata alla cabina di regia governativa, ma per farlo avrebbe dovuto avere una delega da parte puntuale, ma proprio di quelle delega legislativa del Parlamento al governo. In assenza di questa, la Corte Costituzionale ha cassato anche questo articolo. In più ha detto sostanzialmente non esistono le materie, proprio in modo nettissimo, esistono le funzioni, ogni singola deve essere fatta un'istruttoria, non me le devi chiedere all'ingrosso come
un po' è stato nel dibattito pubblico, vogliamo questo, no? Vogliamo quell'altro, così, perché riteniamo di essere più bravi. Lo devi argomentare, giustificare, non riguarda appunto le 23 materie, ma se vuoi ogni singola funzione che va motivata e costruita. Ecco, questo è un passaggio essenziale che ci porta a guardare con occhi diversi anche per l'eventuale proseguo della nostra della discussione, che così come nascerà. Su questa base, sostanzialmente, la legge Calderoli non lo uso io, perché sennò potrebbe essere considerata una roba di parte. Vado sulla la sentenza sempre della Corte Costituzionale, quella successiva, la 10 di quest'anno, che ha cassato il referendum sulla legge, contro la legge Calderoli. La Corte dice, citando in questo caso la memoria fatta dalla Regione Veneto, usa la memoria della Regione Veneto, dice innanzitutto la difesa regionale evidenzia che, in considerazione del carattere profondamente demolitorio della sentenza 192/2024, il voto sul referendum in esame finirebbe per avere un altro significato. Cioè, e poi l'argomenta in modo puntuale, ma usa proprio in questo caso le parole della Regione Veneto. Ecco, la legge Calderoli di fatto, così come è stata scritta, non esiste più. E questo pone un problema anche per il proseguo del negoziato, quando si dice noi andiamo avanti lo stesso, ci sono queste cose, guardate, avete letto, solo per fare un piccolissimo inciso, stiamo trattando, dice Zaia, la materia della protezione civile. Quindi vogliamo poter emettere ordinanze in deroga in caso di calamità, posto che tutti quanti ci tocchiamo, facciamo tutti gli scongiuri perché questo capiti il meno possibile. Allora, il problema non è, almeno a mio giudizio, ma vi dico perché è stato oggetto della discussione con il Dipartimento della Protezione Civile fin dal 2017. Perché era presente, l'abbiamo discusso in particolare durante il gabinetto Stefani, quando appunto il ministro era Erika Stefani, quindi una persona del Veneto che aveva anche una sua sensibilità, con cui abbiamo affrontato un po' tutte le competenze. E in quell'occasione il tema che viene fuori non è che, come dire, ti nego la competenza di mettere ordinanze in deroga. Le ordinanze in deroga, questo è il tema vero di fondo per cui non si riesce a venirne a capo, è che queste comportano capacità di spesa, autorizzazione della spesa. Posso assumere persone, impegnare aziende, cioè fare cose che può essere di qualche migliaio di euro. Tra l'altro i tempi adesso sono stati rapidamente tagliati col Dipartimento perché autorizza, voglio dire, la gravità nel giro di una settimana sei in grado di avere anche prima di chiudere, ma il tema appunto è quello della spesa. E non è, allora, alla domanda, solo per porre anche a voi il tema, ma possiamo avere un fondo, è come il fondo che veniva richiesto per la cassa integrazione. Ora esistono, è come questo significherebbe sostanzialmente stabilire che ogni regione, perché dopo funzionerebbe a quel punto così, ogni regione è titolare di un fondo per le emergenze o per il caso simile, ma insomma quello della cassa integrazione. Il problema è che il primo anno può non succedere assolutamente nulla. Il secondo anno in una regione succede una catastrofe, quel fondo ti copre? No, hai un problema di dotazioni. Allora, alla fine, perché poi la discussione si annoda sempre e si ritrova ingarbugliata su questo aspetto, che è quello appunto dei fondi. Finisco, quindi come se ne esce? Allora, da una parte è inevitabile che il Parlamento sia chiamato a legiferare una nuova legge di procedura che tenga conto di tutti i binari, cioè non solo delle parti cassate dalla Corte, ma anche dei binari a cui la Corte ha cercato di inserire la legge sulla maggiore autonomia.
io penso che il dibattito, lo vedremo, e io mi auguro che venga fatto, cioè vedere, perché così togli dalle nebbie questa questione. Dall'altra, questo dibattito lacerante per certi aspetti, come dicevi tu all'inizio, in questi termini ha generato anche per la prima volta non solo un conflitto fra lo Stato e alcune regioni, ma ha generato un conflitto fra le regioni, e questo è potenzialmente un aspetto negativo, tanto è vero, ribando sempre alla sentenza 192 della Corte, quindi quella di dicembre, che dice che il sindacato di legittimità costituzionale può essere attivato da qualsiasi regione su ogni intesa successiva. Quindi hai bisogno di ritrovare, secondo me, un clima di collaborazione anche tra tutte le regioni, come allora, pur dentro questo conflitto, faccio un piccolo passo indietro, dico che vedo però che questo dibattito ha avuto può essere considerato anche per alcuni aspetti positivi, perché ha messo in evidenza come il regionalismo, quello che conosciamo, così non funziona più a limiti rilevanti. Una serie di competenze, non quelle come dire, agitate così a casaccio, possono essere, io penso, proprio anche alla luce del dibattito, trasferite a tutte le regioni a statuto ordinario. E quindi hai bisogno di un processo proprio di sottrazione di competenze allo Stato e trasferimento alle regioni. C'è un problema, vado solo per titoli, di attribuzione della capacità fiscale sulle competenze, quelle proprie già di tutte le regioni a statuto ordinario, previste dalla legge 42 del 2009 e del decreto legislativo 68, sono numeri, ma sono fermi dal 2011. Facevo parte della commissione che doveva attribuire la fiscalizzazione degli oneri alle singole regioni. Cosa vuol dire? Che una quota parte dell'entrata fiscale serviva a ogni singola regione, un quadro perequativo comunque, per garantire le competenze già oggi delle regioni a statuto ordinario, non quelle aggiuntive, quelle che già oggi hai, e anche questo non è accaduto, e ci sono problemi poi anche di una certa complessità, però questa è una strada che ricostruisce un rapporto. Hai bisogno, poi finisco, ho finito, e questa cosa è proprio il dibattito che, così come si è sviluppato, ti dice che hai bisogno di un diverso regionalismo e hai bisogno contemporaneamente che le regioni, perché questo è un elemento che ormai si evidenzia sempre con maggiore forza, contino non come singola, ma come rappresentazioni dei diversi territori, delle diverse sensibilità, in un luogo che oggi è come diciamo un organo, è la conferenza Stato-Regioni, ma vi garantisco di aver partecipato a centinaia, che è molto anche tecnica, no? Burocratica. Tu hai bisogno della rappresentazione politica al centro dell'indirizzo dei territori, e questa cosa la fai soltanto con il Senato delle Regioni. In tutti gli organismi federali, tra l'altro nel nostro adesso, per come si è andata configurando negli ultimi anni, indipendentemente dai governi, noi abbiamo un monocameralismo alternato. Cioè, la legge sull'autonomia è partita al Senato, alla Camera non hanno manco discussa, l'hanno approvata così com'è. Il bilancio parte alla Camera, al Senato non lo possono discutere. Cioè, è una finzione. No, qua la sciagura, almeno secondo me, quella di aver ridotto il numero dei parlamentari. Tu potevi garantire una Camera di rappresentanza dei rappresentanti nazionali, il Senato delle regioni, perché in questo modo le regioni contano al centro. Ecco, sono due piccole cose che richiamano la nostra responsabilità. Dopo non posso dare certamente io delle lezioni, però credo che dico la CIL, perché sono qua, ma il dibattito ha bisogno di un salto, secondo me, di un salto di qualità, di arrivare dentro un processo di concretezza, di non essere più soltanto un'invocazione astratta, ma di ancorarsi a 2 o 3 questioni che, come dire, fanno la differenza, e da questo punto di vista le categorie, la vostra, ma anche gli industriali, come dire,
affondando, quindi entrando, sporcandosi le mani, si aiuta anche la politica ad uscire dal limbo in cui sei collocata. Grazie Ivo. Gli spunti sono tantissimi, non abbiamo moltissimo tempo perché abbiamo iniziato un po' tardi, però quindi possiamo anche provare ad andare leggermente più lunghi dell'orario che avevamo fissato. Abbiamo anche un po' di gente collegata. Dicevo, gli spunti sono tantissimi, io ne vedo solo uno, poi lascio la parola a chi chiede di intervenire, se ritiene. Cioè sono due le questioni. Una, le risorse. C'è un tema di federalismo fiscale che deve essere regolato a margine del PNRR, perché l'impegno delle riforme collegate alla realizzazione del PNRR, so che c'è una commissione su questo costituita, peraltro, che ha lavorato anche sull'autonomia differenziata per la definizione dei LEP, perché di là passa comunque sempre il tema dei livelli essenziali delle prestazioni, quindi delle risorse disponibili. Ho la sensazione che si torni sempre, come il gioco dell'oca, si ritorna al via, perché il nodo centrale è un assetto, una riforma, è un assetto delle istituzioni diverso da quello che oggi abbiamo, che è figlio di un contesto geopolitico storico che ormai non esiste più, l'hai sottolineato tu, quindi ci sarebbe bisogno di una riforma strutturale di tutte le istituzioni centro-periferia che si era tentato di fare con la cosiddetta riforma costituzionale Renzi, che ahimè, ai noi è stata cassata con il referendum confermativo, che forse avrebbe consegnato strumenti e un paese diverso, peraltro anticipando gli eventi poi storici che tu hai sottolineato e che si sono realizzati. Quindi tema del federalismo fiscale, tu lo vedi come una prospettiva realizzabile, perché si rischia di continuare a sbattere contro sempre lo stesso ostacolo, che è quello di cioè se ridistribuiamo le risorse, quindi quello che tu dicevi, le risorse, non è questo il principio, ma le risorse sono comunque la chiave per fare tutto. Si rischia che torniamo sempre al punto di partenza, perché siccome non si passa per una riforma strutturale, si prova a individuare forme surrettizie, diciamo. Ma le riforme surrettizie danno lo strumento, gli elementi a chi non vuole effettivamente cambiare, perché di fatto è questo, e noi vogliamo aprire una discussione come CISL, non a caso ci confrontiamo, per quanto sia un argomento complesso, ostico, è quello dell'autonomia differenziata, ci confrontiamo per capire e provare a fare delle proposte proprio in chiave di superamento dell'impasse istituzionale in cui si è infilato il Paese e che ha tenuto bloccato, per esempio, il tema della realizzazione dell'articolo 46 della Costituzione, che oggi proviamo a scardinare con la legge per la partecipazione. È un pezzettino di un insieme di riforme di cui il Paese ha bisogno. Se volete intervenire da remoto, fate un cenno e vi diamo la parola. Ovviamente chi c'è qui anche può farlo. Non vedo mani alzate. È tutto chiaro. Spero di non avervi stroncati. No, assolutamente molto interessante tutto quello che hai rappresentato finora. Provo magari finché... Cosa dici? Sì. Finché qualcuno prova, magari metti insieme, riordina le cose. No, ecco, io penso che hai posto il tema, uno dei termini cardini, perché appunto abbiamo affermato non solo in Costituzione, ma anche con gli atti legislativi successivi, quelle sul federalismo fiscale, la legge 42 del 2009, quindi sono passati 16 anni, e vi ricordavo prima il decreto legislativo 68 del 2011, quindi anche in questo caso sono altri 14 anni che sono passati. Cosa dice sostanzialmente? Che per le competenze di cui che esercitano già, quindi non stiamo andando su competenze ulteriori delle regioni, maggiori competenze, no, semplicemente su quelle che sono le competenze già attribuite dallo Stato alle regioni, a tutte le regioni a statuto ordinario. Ne faccio una per esempio, no? Cioè, citiamo il trasporto. Oggi
si sarebbe dovuto, in base ai principi del decreto legislativo 68, stabilire che a ogni singola regione, quindi a tutte con lo stesso criterio, ma l'entrata non è una entrata trasferita dallo Stato. Oggi come funziona? Il Ministero attribuisce una quota che va per il trasporto pubblico locale e poi viene ripartito a tutte le regioni in base a una serie di parametri. Si è detto, e si è fatto un lavoro anche imponente da parte di commissioni di studi, perché non è qui in 16 anni che non sia accaduto nulla, si deve fare in modo che in base alle esigenze poi di ogni singolo territorio, l'entrata fiscale ogni singola regione la attinga direttamente da quelle sull'entrata statale, ovviamente, perché non è che sia un'entrata aggiuntiva, un'entrata statale, una quota parte definita e se la trattiene direttamente la regione per esercitare quella funzione. E quindi rompendo con lo schema che è lo Stato che ti attribuisce, che ti dà il fondo, una quota a parte del Fondo Nazionale Trasporti, che poi diventa fondo regionale, che poi nel fondo regionale viene attribuito alle singole aziende in base a tutta una serie di parametri. È un atto di responsabilità. Ora il tema quindi è proprio questo ecco, tra l'altro questo meccanismo prevede, per forza di cose, perché alcune regioni non avrebbero una capacità fiscale in grado di alimentare i servizi, e quindi, come già avviene per i comuni, viene stabilito un fondo perequativo a cui contribuiscono le regioni che hanno maggiori capacità fiscali, in modo tale da poter garantire gli stessi servizi anche a quelle che diversamente non ce la farebbero. Questo lavoro è stato fatto. Qual è il tema? Cioè, che è il tema politico poi di fondo, che come dice qualche mio amico, c'è da parte dei ministeri, siccome questo costituisce un potere, i soldi li gestiscono direttamente non soltanto la burocrazia, perché poi è la politica. Ho l'interesse a essere io che te li do, anziché tu che te li autogestisci, e hanno fino adesso rappresentato il vero freno. Vi garantisco, avrò partecipato, non so più neanche a quante riunioni, quella per l'attuazione del decreto legislativo 68, e non è successo niente. Nel frattempo mi hanno mandato in pensione e continua, quei colleghi che sono rimasti, continua a essere esattamente la stessa fotografia. Quindi hai un problema di rapporto Stato centrale e autonomie che va definito. In questo senso il Senato delle Regioni, proprio perché darebbe un luogo proprio dell'esercizio del potere, non soltanto delle singole, ma dell'affermazione anche proprio del modello federale che vai a costruire, e questo aiuterebbe molto, io penso, proprio nel indirizzare e rompere uno schema che diversamente rimane paralizzante e non è utile al Paese. Devo fare io due riflessioni. Vieni qua perché se non si sente. Rudy, vieni qua. Due riflessioni. Allora, la prima è questa. Io in tutti questi mesi, anni ormai di dibattito, mi sono sempre fatto una domanda, mi faccio questa domanda alla quale faccio fatica ad avere delle risposte. Adesso, al netto, diciamo, delle questioni di tipo ideologico, no? Restando un po' sul pratico, è chiaro a tutti che la maggiore autonomia significa soprattutto essere più vicini alle esigenze del territorio, per cui almeno l'idea che mi sono fatto io, essere autonomi vuol dire dare un'organizzazione sulle diverse materie in base alle esigenze del territorio. Questa mi pare una cosa abbastanza ovvia e semplice. Però la domanda che io mi faccio è un po' questa, cioè se noi consideriamo anche il contesto, no? Proprio anche questa mattina, insomma, sia Massimiliano che
la nostra segretaria nazionale faceva un ragionamento sull'Europa, sulle dinamiche globali, quindi noi dobbiamo anche considerare il contesto. E nel contesto l'Italia è un piccolo paese se lo confrontiamo con l'immensità globale degli altri territori, a partire dall'Europa. Allora, io quello che vedo anche per l'esperienza diretta che ho, per esempio, sulla formazione, vedo che noi in Italia, già con le materie che oggi sono pertinenti alle regioni, quindi già parliamo dell'autonomia esistente, abbiamo per esempio 20 modelli sulla formazione, anzi sono 21, perché poi noi diciamo 20 regioni, ma in realtà poi c'è la provincia autonoma di Bolzano e quella di Trento, quindi sono 21 modelli. Parlo di formazione, immagino che poi questa cosa qui viene replicata su tutto, perché tutti conosciamo i sistemi sanitari, quindi ogni regione è organizzata, che sono sicuramente, che è una materia importante, ma se poi la decliniamo a tutti i piccoli argomenti, noi vediamo comunque 21 modelli diversi. E io mi domando sempre, ma se da un lato l'autonomia può portare efficienza sul territorio, perché sono più vicino al territorio, avere invece 21 modelli di tutto non è che rende invece inefficace e rispetto alle poche risorse che il nostro paese ha rischiamo di disperderle? Ecco, è un quesito che io mi pongo sempre e capire dov'è l'equilibrio tra le due cose. Seconda considerazione, io, che Massimiliano lo sa, io sono un bellunese e quando si fece il referendum in Veneto, lo stesso giorno c'era anche il referendum a Belluno per l'autonomia della provincia di Belluno dentro la regione Veneto. Peraltro esiste una legge regionale sull'autonomia bellunese, però anche qua io sono uno pratico, nel senso che io so che il territorio di Belluno oggi, per come funziona il sistema della solidarietà fiscale, oggi Belluno prende già di più di quello che di fatto come dire, paga come i contribuenti. Quindi la riflessione qui è un'altra, nel senso come riuscire a nell'autonomia a dare più come dire, più garanzie alle periferie, non tanto alla provincia di Belluno, ma alle periferie. Se io guardo il Veneto abbiamo tante periferie, abbiamo sicuramente Belluno, abbiamo un pezzo di montagna a Vicenza, abbiamo un pezzo di montagna a Verona, abbiamo le periferie al confine col Friuli del Veneziano e del Trevigiano. Ecco, questo è un discorso che purtroppo è lontano da Roma e spesso è lontano anche dai ragionamenti che magari fa questa giunta regionale, ma che secondo me invece andrebbero messi sul piatto della bilancia, proprio perché queste periferie oggi hanno già dei vantaggi per l'attuale sistema, cioè ricevono di più di quello che in realtà pagano. Ecco, non so, ecco, ho fatto un po' di ragionamenti un po' fuori dagli schemi, ma se ci puoi dare una mano. Hai posto questioni essenziali perché hai smontato una parte del dibattito, adesso lo dico positivamente, sull'autonomia, perché hai centrato, quando tu dici come dire, l'esigenza di essere più vicini al territorio è, come dire, una cosa importante. Dopodiché va declinata dentro spesso un quadro unitario, per cui abbiamo le responsabilità dello Stato che è inadempiente. Faccio un esempio, perché ve lo citavo poco fa, e ce l'ho fresco l'altra sera, l'alta velocità. L'alta velocità è partita insieme l'asse Milano-Roma-Napoli e il Milano-Venezia, era fino a Venezia. Il Milano-Napoli è partito, ormai funziona e ha cambiato la geografia del nostro paese. Ha creato nuove centralità. Bologna, che era di attraversamento, oggi essendo un'ora di distanza in treno con la metropolitana dell'alta velocità da Milano, è diventato un centro dal punto di vista proprio dell'offerta di servizi. Là si è collocato il nuovo centro agrometeorologico europeo, cioè, e noi fuori, perché anche qua l'esigenza del territorio, in questo caso la mia lettura è che è tutta colpa nostra. Dopo interpretatela come volete, perché non ci siamo messi d'accordo. E a Roma ti dicono, guardate, i soldi inutile che li lasciamo là, tanto facciamo gli investimenti. Quando sarete pronti, vi sarete decisi, ditecelo, e allora a quel punto, come dire, si fa.
E siccome siamo ancora fermi sul nodo di Vicenza, ricordo che gli industriali, non dare soltanto la colpa alla politica, volevano 2 stazioni alta velocità di Vicenza, che è come dire la vacca mora che si ferma, non per dire quindi figure marginali, ma e quindi c'è un tema della appunto responsabilità. Io sono d'accordo con te, ma questo sulle 21 sistemi e sulla formazione, ma soprattutto quello forse ancora più evidente, perché conosco meno quello della formazione, ma sicuramente quello della sanità. Avere 20 sistemi, come dire, di anagrafi non dialoganti fra di loro è un danno. Oggi probabilmente dovremmo averne uno europeo, ci augureremmo, più che, come dire, anche nazionale, ma anche perché sul piano tecnologico possiamo fare cose straordinarie che non erano pensabili negli anni 90, quando, diciamo, usavi ancora il fax. Oggi, quando sento qualcuno dice ma ho ancora il fax, gli domando sempre a cosa gli serve, no? Ma per dire, ecco, questa cosa te l'ha declinata per dire come le domande all'ingrosso non hanno aiutato a fare un salto di qualità anche al dibattito sull'autonomia, perché l'ha declinato appunto la Corte Costituzionale nel suo intervento, laddove parla dell'applicazione del principio di sussidiarietà come ascensore che va sia verso l'alto che verso il basso, cioè devo collocare in modo flessibili come dire, i diversi bisogni, e lo devo fare, altro caposaldo, sembrano parole vuote ma sono importanti, dentro un clima di leale collaborazione fra le istituzioni. Se io invece ragiono questo è mio e questo è tuo, alla fine rischio che prevalga il conflitto, no? Che diventa un conflitto paralizzante. Quindi probabilmente il salto di qualità dobbiamo farlo un po' tutti, anche noi, perché è nel nostro interesse andare in quella direzione. Il tema di Belluno è interessante perché buona parte, almeno la mia personale valutazione sull'autonomia e la declinazione che ha avuto nasce dalla provincia di Belluno. Dibattito nazionale, non sto parlando di quello soltanto veneto, perché che poi diventa un problema veneto, che era il problema di una provincia posta a cavallo fra 2 regioni, 2 province autonome e una regione a statuto speciale. Fra l'altro anche qua sono 2 entità diverse, molto diverse, perché se è vero che l'Alto Adige, cioè la provincia autonoma di Bolzano, trattiene i 9/10 della tasse e ha anche una serie di competenze addirittura, come dire, su alcuni aspetti di politica giudiziaria, almeno quella amministrativa, la regione Friuli Venezia Giulia ha competenze assolutamente diverse e non comparabili, tant'è vero che rispetto ai cosiddetti 9/10 siamo a 5 e 6, ma perché non hanno l'istruzione. Il Trento e Bolzano hanno anche l'istruzione. E dentro questo presunto, insomma, ovvero che fosse schiacciamento, la provincia di Belluno è diventata, a partire dagli anni 90, un problema. Avevo un collega in consiglio regionale, Floriano Pra, forse tu ricordi, bellunese, è stato assessore, vicepresidente del consiglio regionale, il quale batteva cassa e ha fatto in modo che, grazie a quell'atteggiamento, come dire, costante, oggi, come dici, la capacità fiscale, cioè l'entrata fiscale è superiore alla vostra capacità fiscale. No, cosa che non è successo, per esempio, per la provincia di Rovigo, dove nessuno sostanzialmente si preoccupa di prendersela in carico, no? Ognuno. Però ecco, questa cosa ti dice che va anche della difficoltà e di come vanno temperate le richieste. E dopodiché c'è un problema che però è inutile aprire perché non ci porterebbe da nessuna parte, ed è tutto evidente che quella diversità della provincia autonoma di Bolzano è iscritta in questo caso nell'accordo di pace di Parigi,
ed è perché si trovano in territorio che è diventato territorio nazionale italiano una comunità che era di lingua tedesca, quindi c'è un problema etnico e voi sapete che questi, tocchiamo, sentiamo anche quello che sta accadendo in giro per il mondo, quanto delicate siano questioni, le questioni di conflitti che si generano e come mi ricordava durante un dibattito, gli ho detto smettila di dire, cioè non dirlo più queste cose, un deputato del PD di eletto a Bolzano, è uno simpatico, è stato anche sindaco di Bolzano, e dice, no, perché raccontando l'autonomia della provincia di Bolzano, dice, beh, sapete, dice, negli anni 60 a un certo punto c'è stata una rivolta importante, si facevano saltare i tralicci, si mettevano le bombe, voi che siete più piccoli magari non ve lo ricordate, ma a quel punto lo Stato si è trovato, dice così, a decidere se inviare le truppe o pagarci. Ha deciso che era più semplice pagarci. No? Ecco, questo in parte, ecco, possiamo farlo dappertutto. Con questa logica appunto abbiamo il Donbass e la moltiplicazione. Però per dire quanto io penso che quando rifletti sul merito, sulla formazione, sulla sanità, uno si domanda cosa mi serve, no? Cioè cos'è che mi rende più efficace, non il fatto che mi chiedo io l'attribuzione di tutto, ma cos'è che è più uno strumento più efficace e anche modulato in modo diverso, non necessariamente, come dire, faccio tutto io. Questo non mi serve, perché poi non saresti nelle condizioni appunto di poterlo esercitare. Quindi dibattito complesso, ma se si riuscirà, io mi auguro, perché sennò pesteremo l'acqua nel mortaio, saremo come il criceto che continua a correre e ne parla dell'autonomia che è diventata una sorta di fiaba e non troveremo mai l'approdo giusto, e quindi anche con il livello di insoddisfazione penso ai cittadini, perché se la sono sentita raccontare. Noi abbiamo bisogno di ritornare alla concretezza, si deve sperimentare a partire da alcune cose avvertite come importanti, misurabili, come dice la Corte, me lo devi giustificare, spiegare, cioè mi aiuta, perché non c'è stata anche qua. Fidatevi se non avete già visto tutto quanto, non c'è mai stata un'istruttoria, come dire, su ogni singola competenza. La chiedo perché c'è scritto l'articolo 117, terzo comma, e io domando tutto. Cioè, voglio dire, ma ha senso? Ecco, questa cosa, secondo me, è un terreno su cui avviare il confronto per uscire dalle secche in cui siamo. Andrea che voleva intervenire. Prima che intervenga Andrea, poi se ci sono da remoto chi vuole, se qualcuno vuole intervenire, segnali. La questione che tu poni della singola istruttoria sulle diverse materie o funzioni è dirimente anche per capire come si può articolare la protezione civile, visto che è il tema, quando hai un corpo dei vigili del fuoco che è organizzato a livello nazionale, quindi a quali gerarchie sottointenderebbe se fosse stabilita una protezione civile a dimensione regionale, per esempio. Quindi il monitoraggio, l'analisi, lo studio di come la materia deve essere riorganizzata, la funzione deve essere riorganizzata è propedeutica all'annunciazione, diciamo, della richiesta di competenze decentrate. Quindi credo che sia fondamentale riaprire la discussione, perché se no continuiamo a girare. Al momento i cittadini continuano ad essere convinti che si arriverà, perché è più bravo chi proclama il diritto di autonomia. Arriverà un momento in cui i cittadini non crederanno più però a questa favola. Andrea, scusa, avevo un secondo, una battuta soltanto, visto che hai citato i vigili del fuoco. Basterebbe, potete farlo anche voi, anzi, anche se apparentemente è un piccolo tassello, piccolo delle varie richieste. Abita a Padova, è stato comandante dei vigili del fuoco di Padova e di Venezia, e ha fatto, adesso l'hanno mandato in pensione da 2 anni, ha fatto il comandante generale dei vigili del fuoco, no? E quindi conosce tutta la macchina,
i problemi, io ne ho parlato, non voglio anticipare quello che potrebbe dirvi lui, ma per dire che tra l'altro ce l'abbiamo, è uno, perché dopo ce ne sono anche, comunque è stato per alcuni anni comandante generale dei Vigili del Fuoco. Ragioniamo nel merito, cioè quell'approccio che avete, che ho sentito in diverse occasioni qua con voi, pragmatico. Se no ne fai dell'ideologia e l'ideologia ti porta poi a sbattere, i risultati sono appunto lo stallo di oggi. Scusa Andrea. No, velocemente, intanto grazie Ivo, perché si vede che sei appassionato alla materia. No, mi ha anticipato un po' e stimolato Rudy, perché anch'io sono per un certo tipo, d'accordo su un certo tipo di autonomia, perché l'autonomia significa vicinanza al territorio. Se mi è concesso un parallelo sindacale, è come quando noi vorremmo affiancare la contrattazione territoriale decentrata al contratto nazionale. Perché? Perché la contrattazione territoriale decentrata fotografa meglio le necessità non solo dell'azienda ma anche più in generale del territorio. Ma arrivo alla domanda per essere breve, cioè al di là della narrazione ideologica che se ne sta facendo, no? Soprattutto in Veneto, ma più o meno a vario titolo in generale nel nord Italia, non è che ci sopravvalutiamo un po', cioè il Veneto, forse hai già risposto, no? Non è che su questa cosa il Veneto pensa di essere assolutamente, e quindi sì, va bene i vantaggi, ma ci sono anche i rischi. Sì, è il tema, visto che appunto veniamo anche dalla sentenza della Corte che dice lavorare sul binomio fra uguaglianza e contemporaneamente valorizzazione in qualche misura del merito, no? Sono i due corni che devono essere sempre tenuti in qualche misura in equilibrio, perché se prevale soltanto uno e poi alla fine qualche problema se l'aveva. Ecco, l'impressione, chiaro, adesso ognuno di noi sta dentro la dimensione, tento di farlo tecnica, perché dopo ognuno si forma la sua opinione, però anche tutti noi abbiamo, poi ci maturiamo delle opinioni. Ecco, la narrazione che abbiamo sviluppato qua nel Veneto, siamo i più bravi del mondo, non aiuta, perché poi non sempre corrisponde, cioè è un'autodichiarazione che facciamo e vedendo sempre dall'occhio di chi ho fatto inevitabilmente l'osservatore sul piano nazionale e diventiamo i più antipatici del mondo. Io ero l'unico nella compagine ministeriale, a parte i ministri che stanno della burocrazia, ero l'unico veneto e mi rendevo conto che avevo una sensibilità diversa, ma allo stesso tempo di come tutto un modello di racconto ci rendesse, questo lo dico in modo banale, insomma, antipatici, e questo non aiuta neanche nel rapporto, cioè, perché a quel punto se metti continuamente le dita negli occhi agli altri, poi alla fine anche solo per farti dispetto ti dicono vabbè, va a quel paese. Ecco, noi dobbiamo meritarselo e se fossimo i migliori, e vi garantisco non sempre succede, mi sbilancio qua dicendo per esempio che sulla sanità, perché contano poi i dirigenti più che la politica in senso stretto, nelle riunioni sulle diverse competenze già proprie della regione, tu avevi qualche settore in cui eri guida a livello nazionale, cioè esprimevi dal punto di vista tecnico un'autorevolezza che in qualche modo aiutava anche la formazione della norma nazionale. E la ricordo, per esempio, c'era la percezione diretta in sanità. Si può giudicare, era all'epoca con Domenico Mantoan,
con cui poi discutere, trovarti anche in disaccordo, è un amico, ma poi spesso abbiamo avuto anche questioni, e però riconoscevi il livello di competenza. Allora io dico, noi, quindi senza autoproclamarci i migliori, che non è vero e poi non serve assolutamente a nulla, ebbene dobbiamo pretendere che quel modello diventi un modello nazionale. Cioè tornare, adesso esagero, ad essere il rumor che citavo all'inizio. Cioè il Veneto che dà il suo impianto al governo del paese. Non me ne vado via con la cassa, me ne vado via per conto mio. Cioè è l'assunzione di un altro tipo di responsabilità. E siccome le condizioni ci sarebbero, però bisogna esercitarle ed esercitarle direttamente là dove si conta, quindi anche ovviamente a Roma, ma lo fai con l'autorevolezza, con la competenza, dimostrando di avere una visione, perché se ci sono alcune aree dove alcune cose che non funzionano, non perché lo dico io, ma insomma sono regioni dove c'è, secondo me, anche da vergognarsi per come vengono gestite. Si fa la battaglia politica perché assumano gli stessi parametri. Perché questa è la grande sfida, perché se non li tiro mai, non aiuto a fare il salto, alla fine comunque riusciremo anche noi azzoppati. Ecco, questo è lo ricordo per esempio durante il governo, probabilmente era il governo Renzi, c'era un problema gigantesco in Sicilia, non voglio parlare di politica, però dopo capite, e a un certo punto, siccome i soldi bisognava rifinanziarli, il governo Renzi ha preteso che l'assessore al bilancio fosse uno, tra l'altro in questo caso fiorentino, ma uno bravissimo, e che è durato un paio d'anni, blindato, cioè andavano a prendere all'aeroporto con l'auto blindata e l'assessorato era blindato, perché bisognava rimettere ordine. Allora voglio dire, mi rendo conto della situazione complicata, però è così, provare a ragionare, quindi in che modo aiutiamo a cambiare l'Italia senza dire allora me ne vado via. Questo è il grande tema, perché la vicenda dell'indipendenza del Veneto era un messaggio che mandavi che era di questo tipo. Bene, se non ci sono, io non vedo mani alzate in remoto, siamo all'una, direi che possiamo chiudere con una brevissima riflessione, perché hai citato più volte il rumor, la riflessione che stavo facendo tra me e me era di questo tipo. Avevamo una politica che era capace di scardinare egemonie culturali lentamente, perché i processi sono comunque processi lenti che hanno bisogno di tempo, perché mentre Rumor faceva, come l'hai descritto tu in apertura, quell'azione forte di battere i pugni sul tavolo e di provare a cambiare gli assetti del paese, si approvava la legge 300, lo statuto dei lavoratori, e il blocco che in quel caso si astenne al voto per l'approvazione della legge 300, a parte l'MSI, che poi è diventato qualcosa di diverso, quel blocco culturale si è astenuto anche sulla legge della partecipazione. Andatevi a vedere gli atti parlamentari e troverete che un tentativo complicato è di assimilare quel blocco politico-culturale a quello di oggi, però c'è un tratto distintivo che assimila una parte di quel movimento politico che si astenne al voto sulla legge 300 e anche una parte sindacale e che oggi ritroviamo sulla legge sulla partecipazione. Quindi rimane di fondo in questo Paese la difficoltà di attuare le riforme che servono alla competitività, perché, e chiudo sul serio, se non ci sarà competitività, non ci sarà aumento della produttività, al di là della narrazione, le risorse non ci saranno per fare qualsiasi cosa, compresa qualsiasi ipotesi di federalismo fiscale o di autonomia, anche se fossimo capaci di metterci d'accordo tutti, regioni, istituzioni, politica, e riscrivere gli assetti
costituzionali dello Stato, quindi considerando anche il quadro geopolitico che cambia e che ci impone a tutti quanti di provare ad tenere il passo, compreso il superamento del bicameralismo perfetto. Quindi io credo che il tentativo che abbiamo fatto questa mattina è stato un primo tentativo, era un impegno che avevamo preso con il gruppo dirigente della CISL del Veneto di creare momenti di confronto su temi generali per darci gli spunti, le riflessioni, gli elementi per poi tradurli in atti propositivi, per far crescere anche le conoscenze dello stesso gruppo dirigente, sia stato indovinato. L'abbiamo fatto in un orario un po' atipico, perché l'idea che avevamo come segreteria di farlo in tardo pomeriggio, però abbiamo cercato di fare di necessità virtù, di combinare le disponibilità, il calendario e tutto quanto, e volevamo dare già un primo segnale di come vogliamo impostare questo stimolo della discussione con il gruppo dirigente. Vedremo se riusciamo a programmare un altro incontro prima del congresso regionale. Di sicuro metteremo giù un bel calendario poi dopo il congresso regionale, proprio per affrontare tematiche, per esempio perché oggi l'Emilia Romagna è più attrattiva assieme alla Lombardia per ragioni diverse rispetto al Veneto, anche per ragioni antropologiche, culturali, storiche, in cui non c'era il forte condizionamento confessionale che c'è stato in Veneto, che ha consentito un'organizzazione sociale di un certo tipo, diversamente dall'Emilia Romagna, in cui il tratto conduttore era il riconoscimento dell'istituzione, del comune, del sindaco, cioè di quel profilo che ha consentito la definizione delle unioni dei comuni, che oggi sono diventati lo strumento per valorizzare i servizi e le sinergie, perché in epoca di risorse scarse poi si fa fatica a organizzare i servizi, e quindi mettersi insieme è un successo di solito, e quindi credo che ci sia bisogno di approfondire queste tematiche proprio per capire dove siamo e per poi da lì dire qual è la direzione, la nostra proposta politico-sindacale da portare a tutti i livelli. Quindi io ringrazio Ivo davvero per questa mattinata che ci è incardinata tra l'altro nelle riflessioni generali che abbiamo fatto in apertura con il Consiglio Generale e con anche l'intervento di Daniela Fumarola. Ovviamente ti chiederemo di continuare a condividere, elaborare, discutere, proprio perché la CISL a tutti i livelli lo ha dimostrato fin qui, la CISL confederale, la nazionale, ma anche la CISL del Veneto, vuole essere elemento propositivo di stimolo della discussione, ma di elemento di soggetto che vuole provare a cambiare i destini della regione e del nostro paese, che sono purtroppo infilati in un declino inesorabile. Quindi ti ringrazio davvero, saluto tutti quelli che hanno avuto la forza, la volontà di rimanere collegati, e ci rivediamo per chi poi è coinvolto nella riunione del pomeriggio di nuovo in video collegamento. Grazie e buon pranzo a tutti. Grazie. Grazie a voi per l'opportunità, buona giornata. Buona giornata, grazie. Grazie, buona giornata. Grazie.